Al via la terza corsa dall'Arcoveggio, cavalli di 3 anni sulla distanza del miglio in 13. Al via 1 Greg di Girifalco, 2 Ghe Pechegno, 3 Gina Lux, 4 Grifondoro Adri, 5 Gol di Petral, 6 Gianna. Seconda linea 7 Giulia Sprizza, 8 Guadalupe Home, 9 Guinea SM, 10 Gilbert SM, 11 Joe Giti, 12 Jess Black, in terza fila 13 Giunone Mail. Chiusura si contendono il pronostico Gol di Petra Leggiana, numeri 5 e 6 dello schieramento. Macchina che accelera e stacca con veloci Gina Lux, all'esterno Gol di Petral, poi Gianna. C'è intanto l'errore di Jess Black e al comando c'è sempre Gina Lux dopo 200 metri in numero 15-1. 7 Giulia Spritz, all'esterno insiste però Gol di Petral che si avvantaggia, passa a condurre in 300 metri e battistrada. Gol di Petral leader dunque nei confronti di Gina Lux, mentre per corsie esterne c'è Gianna. Terza ruota invece per Giogiti. Se ne vanno i primi 600 metri intanto in 47. Sempre terza ruota per Giogiti, seguito da Gilbert SM. Cavalli che affrontano ora il giro conclusivo con in vantaggio sempre Gol di Petral, in seconda posizione rimane Gina Lux, all'esterno Gianna, terza posizione per Greg di Girifalco, poi in terza ruota sempre Giogiti. E ora siamo a 500 dall'arrivo con Gol di Petral che allunga. Gianna rimane comunque lì al sediole, anzi ora si prepara ad attaccare. Gianna va all'attacco e i due più attesi sono appaiati a 300 dalla conclusione. Insiste però Gianna, tende ad avvantaggiarsi ma replica Gol di Petral, alle prese i due al completamento della piegata a piena velocità. Terminano la curva e ora in dirittura Gol di Petral attaccato nuovamente da Gianna. Gol di Petral cerca di rientrare a quel minimo che ha preso Gianna e sul palo due sono vicinissimi. Gianna e Gol di Petral, con al terzo probabilmente Jess Black che torna dall'errore iniziale, ma è da rivedere sicuramente questo arrivo fra i primi due con Gianna che era passato in vantaggio, Gol di Petral che non si dà per vinto però sul palo, però forse Gianna qualcosina riesce a metterlo nuovamente davanti. E sì, l'impressione è che Gianna sia riuscita a prevalere, mentre per il terzo corre alla grande Jess Black e torna a prendersi il terzo posto dopo l'errore all'attacco della prima piegata. La vittoria dovrebbe essere quindi per Gianna, con Vincenzo Luongo che raddoppia così il successo ottenuto in precedenza con Gregory Star. Questa volta per Enzo Di Santo, per il signor Nicola Del Rosso.